Oggi voglio condividere con te 5 tips che possono aiutarti ad elevare il tuo stile, a renderlo in qualche modo più expensive. Capita infatti che magari qualche mattina ci svegliamo e abbiamo voglia di dare al nostro outfit una certa vibe. Secondo me non serve avere dei capi firmati per farlo, non serve indossare Gucci piuttosto che Prada, piuttosto che Louis Vuitton. Credo proprio che invece si debba partire dalla base e essere attenti, prestare attenzione a dei piccoli dettagli, a degli accorgimenti che possono davvero fare poi la differenza ed essere quelli i dettagli che catturino l'attenzione di chi ci guarda e non una borsa firmata piuttosto che il cappotto. Certo, ovviamente i brand di lusso hanno una certa qualità e catturano l'attenzione, questo non lo mette in dubbio nessuno, però possiamo farlo ugualmente anche vestendoci assolutamente non firmati ma con dei bellissimi capi. In particolare oggi quindi voglio condividere con te 5 tips, accorgimenti che secondo me sono importantissimi nel momento in cui ci andiamo a vestire. Questi valgono per qualsiasi tipo di look, per qualsiasi tipo di vibe che vogliamo dare, ma sicuramente possono aiutare a rendere il nostro look più interessante, più intrigante e quindi anche a farlo sembrare in un certo qual modo più elevato. Prima di iniziare, se non mi hai mai visto, io sono Sara e sono una fashion stylist e una consulente d'immagine. Benvenuta in questo video, benvenuta in questo canale. Il primo consiglio che voglio darti è quello di investire in tessuti di qualità. Se hai già visto qualche mio video sai perfettamente quanto io ci tenga al discorso, al capitolo tessuto e qualità del tessuto. Credo infatti sia importantissima la scelta, proprio perché il tessuto parla e dobbiamo ascoltarlo. Nel momento in cui andiamo a scegliere un capo dobbiamo sempre guardare la composizione, toccare con mano, vedere, capire come quel tessuto ci possa stare una volta indossato. I tessuti naturali ovviamente sono i migliori, il cotone, la lana, il cashmere, la seta, sono quelli i tessuti su cui sicuramente investire, che una volta indossati danno un certo effetto. Diciamo che il 100% poliestere si vede lontano un miglio e si vede proprio la plastica che c'è in esso e sicuramente va a renderti il look cheap. Non voglio condannare poliestere in realtà, perché ci sono brand di lusso che hanno capi in poliestere o con una percentuale di poliestere, ma sicuramente il grado del poliestere è diverso. Il grado del poliestere di una maglione di Comme des Garçons è sicuramente molto più alto rispetto a quello di un maglione di Stradivarius o di Bershka. Quindi dobbiamo ben capire e vedere appunto la qualità, e sicuramente costano di più e bisogna investire, però una volta indossato la differenza si nota lontano un miglio. Non per niente il vintage ha dei capi favolosi, perché una volta tutti i brand di lusso e non solo utilizzavano fibre naturali, adesso appunto si tende molto a mixare o comunque a utilizzare tutte fibre sintetiche. Quindi mi raccomando, sempre un occhio attento al tessuto. Secondo consiglio che voglio condividere con te è quello di non utilizzare troppi accessori. Ormai gli accessori spesso e volentieri diventano protagonisti del look. Quello che secondo me un po' si sbaglia o a volte si può sbagliare è di non far parlare l'outfit. Credo che sia proprio l'outfit a dirci di cosa ha bisogno. I gioielli spesso sono l'ultimo accessorio che indossiamo, quindi vanno a completare il nostro look. Per questo credo che la regola less is more sia perfetta per quanto riguarda la scelta dei nostri accessori. Se un look è molto oversize, quindi indossiamo un pantalone palazzo per esempio e sopra una bella camicia oversize piuttosto che un maglione, non avrebbe senso andare a appesantire questo look con altri accessori, con tanti altri accessori. Invece ci potrebbe stare bene un paio di orecchini piccolino o comunque un paio di orecchini che ti riporti una certa vibe femminile, se l'intero look invece ha più un aspetto maschile o comunque una denotazione maschile. Quindi gli accessori possono aiutare moltissimo a portare verso un certo tipo di look. Sappiamo che l'accessorio è in grado di cambiare un look da pomeridiano a serale, quindi assolutamente sì,
però di non esagerare nell'indossarlo, sempre il giusto equilibrio, anche perché troppi accessori possono far sembrare il nostro look assolutamente più cheap, che è quindi quello che non vorremmo mai. Terzo consiglio che mi sento di darti è di comprare capi in tinta unita e semplici. Con semplici non intendo noiosi e in tinta unita non intendo neri, ma intendo dei capi che possano essere estremamente trasversali nel tuo guardaroba, dei capi funzionali. Per quanto riguarda i colori li puoi scegliere tu, se sei una persona che ama i colori, indossa i colori, ha la sua palette cromatica e sa perfettamente che il nero non lo utilizza mai, è inutile comprarsi i capi neri, assolutamente. Se sei una persona che indossa moltissimo il celeste piuttosto che il rosa, comprali rosa. Quello che intendo dire io, di non investire troppo in capi molto particolari o che possano legare. Per esempio un blazer che ha una cintura integrata che non si può rimuovere ti lega, un blazer che ha dei bottoni gioiello ti lega, un blazer che invece ha una manica a 3/4 in qualche modo, se non è la tua, può legarti. Quindi quello che consiglio cos'è? Di comprare appunto dei capi che possano essere il più possibile neutri, tra virgolette, per quello che è il tuo armadio, in modo tale che tu li possa usare in diverse occasioni, declinare in tanti aspetti e possano essere estremamente funzionali nel tuo guardaroba. Per esempio i capi in tinta unita li possiamo abbinare molto di più rispetto a una stampa, almeno tendenzialmente. Quindi investire e avere tanti di questi capi, tanti, quelli che servono ovviamente, però di questi capi. Ciò non ti trasforma il tuo guardaroba in un guardaroba noioso, perché secondo me un guardaroba perfetto dovrebbe avere la maggior parte di questi capi in tinta unita e semplici e poi quei pezzi invece che diano un twist a tutto. Pensiamo agli outfit più chic che vediamo in giro, sicuramente i pezzi chiavi di quei look sono dei capi basic o comunque dei capi semplici, neutri, senza stampe. E anche qua i capi che indossi con più facilità sono probabilmente quelli che riescono ad elevarti ogni look. Pensa a un cappotto color cammello, quanto è semplice, quanto è basic, ma quanto fa. Un cappotto color cammello ti va a rendere subito l'outfit expensive in qualsiasi modo tu lo possa abbinare, anche se lo abbini con un paio di sneakers e un jeans a zampa, cappotto color cammello, cintura in vita e automaticamente il look è chic, è importante. Quarto consiglio che mi sento di dare dal profondo del cuore è di investire in pantaloni e jeans. Spesso e volentieri i pantaloni e jeans sono il capo chiave del nostro look. Nella maggior parte dei casi, la maggior parte delle persone che conosco, che ho conosciuto, indossano molto i pantaloni, poco gonne o vestiti. Quelli li tengono più per occasioni particolari. Io per esempio sono una persona che utilizza moltissimo i vestiti e le gonne, mi piacciono molto di più rispetto ai pantaloni. Comunque sarebbe meglio investire in un buon paio di pantaloni. È importantissimo per tanti punti di vista. Intanto per il fit, un pantalone di buona qualità o comunque un pantalone di marca, per esempio i jeans, può essere Levi's, può essere la Lee, può essere Diesel, hanno un certo fit, sono brand specializzati nel jeans, quindi di conseguenza il pantalone avrà un fit perfetto, o meglio, devi trovare quello che possa avere il fit perfetto per te, per la tua fisicità. Inoltre bisogna fare estremamente attenzione ai dettagli di questi capi, le cuciture, dove sono posizionate, di che colore sono. Le cuciture gialle, per esempio, catturano molto l'attenzione, come le tasche anche anteriori, l'orlo del pantalone. Quindi sono tutti dei piccoli dettagli, il lavaggio, dove sono le sfumature del jeans. Sono tutti dei piccoli dettagli che però vanno davvero a fare la differenza una volta indossati. Penso che non ci sia niente di peggiore di un jeans del genere che va a renderti tutto l'outfit cheap. E non importa se ce l'hai, perché ce l'ho anch'io, anch'io ci sono cascata in questi errori, assolutamente, però con il tempo mi sono resa conto di come avere un jeans del genere, come avere un jeans invece così, per esempio un jeans e la Levi's, sia completamente diverso, il fit sia estremamente migliore, slanci la tua figura e tutto. Quindi bisogna fare molta attenzione al fine di valorizzarci. È vero che questi capi hanno un prezzo sicuramente maggiore, più elevato, perché parliamo comunque
anche di 90-100 euro per un paio di jeans e i pantaloni, anche sui 60 per carità, che magari invece a Zara te lo trovi a 30 euro, però il prezzo parla la composizione e parla appunto poi come sta una volta indossato e l'effetto che dà. E quindi in tutto, in prospettiva di valorizzarci il più possibile, bisogna anche un po' investire. Personalmente credo che non sia necessario avere 10 paia di pantaloni, credo basti quel numero giusto per cambiarceli, o comunque quei pantaloni di cui abbiamo bisogno e necessità, ma non serva un numero spropositato, anzi. Ti lascio poi nell'info box un paio di brand che per quanto riguarda pantaloni e jeans che secondo me sono veramente ottimi, anche un pochino meno conosciuti, anche per chi ha bisogno invece di pantaloni stretch che magari possono risultare un pochino più difficili da trovare, nel senso che magari il pantalone stretch sembra che vada subito su quella via un pochino più cheap. In verità ci sono brand che propongono jeans stretch, pantaloni stretch buoni e che assolutamente l'impressione cheap non la danno neanche lontanamente. Quinto e ultimo consiglio che mi sento di darti, che penso sia abbastanza intuibile, abbastanza basic come consiglio, si tratta di prestare molta attenzione all'equilibrio, alle proporzioni del nostro outfit. Infatti, cosa intendo? Se siamo scoperte sopra sarebbe meglio essere coperte sotto, se siamo coperte sotto sarebbe meglio scoprire un po' sopra, ovvero trovare il giusto equilibrio per il nostro look. Avere infatti entrambe le parti scoperte non crea dinamicità, non crea interesse, non crea movimento al nostro look. Invece avere delle parti scoperte e delle parti coperte può creare in un certo senso proprio un movimento nella nostra figura, e questo è molto importante perché va a rendere tutto più particolare, più interessante. Così come non consiglio per esempio di indossare non lo so, un pantaloncino corto anche d'inverno con una maglietta super scollata, piuttosto indossa il pantaloncino corto con un bello stivale, piuttosto che una bella décolleté a seconda dell'occasione, però sopra un dolce vita oppure un maglione over, insomma quello che vuoi, però qualcosa che vada a coprire il décolleté. Al contrario, se abbiamo per esempio un jeans piuttosto che un pantalone a zampa, un pantalone a palazzo, possiamo giocare con la parte superiore, quindi invece scegliere una scollatura più intrigante piuttosto che una maglietta che lasci scoperte le nostre spalle, un braccio, un monospalle, insomma qualsiasi cosa che possa appunto dare un po' di movimento. Il nostro look sembrerà subito più elaborato, non basic, non noioso, e che secondo me poi è la chiave di tutto, allontanare il più possibile l'essere noiosi o l'essere basic, e per fare questo veramente servono pochi accorgimenti. Con questo non demolisco assolutamente i mini dress, anzi io i mini dress a me piacciono molto, però credo ci siano occasioni per indossare certi outfit, nel senso che ovviamente se parliamo di un sabato sera, di un weekend, di una serata, di un'occasione, ovviamente le cose sono diverse. Parlando nella vita di tutti i giorni però appunto il mio consiglio è questo qua, di quindi trovare un equilibrio. Quindi questi erano i miei consigli, spero che in qualche modo ti possano essere utili. Fammi sapere se c'è qualche regola, chiamiamola così, di styling che tu utilizzi quando hai voglia di sembrare subito un pochettino più importante, di far sembrare il tuo outfit più importante. Se anche tu condividi queste regole, se invece c'è qualcosa che non ti piace o comunque hai qualche altra idea. Io ti ringrazio per aver seguito questo video, ti ricordo di lasciare un like e di iscriverti al canale e noi ci vediamo al prossimo.